Musica e tifosi, attesa e passione per Monza-Milan con i tifosi brianzoli che sventolano i colori bianco-rossi e con il Milan che torna in campo dopo il match contro il run in Europa League giovedì sera. Torna in avanti il Monza, il cross, il colpo di testa e la palla esce di niente, forse ha colpito anche il palo esterno, Juric. Il balzo di testa di Malicciao, poi Florenzi, attenzione Juric. Prosegue la sua azione, c'è calcio di rigore, calcio di rigore a favore del Monza. Va Pessine. Quindi Isma, palla dentro, colpo di tacco molto bello di Teo per Adli che va al cross. Il colpo di testa, Jovic, palla murata, ancora Teo Alpo. Grande occasione nostra. Arriva Ben Nasser, attenzione, Ciao, saltato da Colpani. Palla di qua per Dani Mota. Monza che segna il 2-0 con Dani Mota. Kloftus protegge la palla, la gira bene verso Isma. e poi c'è l'avanzata ancora di Chris Pulisic a Monito Jovic. Monito Jovic. Ecco, ecco. Adesso anche il rosso per ieri. Va il Milan, cross di Florenzi, colpo di testa, Giroud, gol! Olivier Giroud! Olivier Giroud! Gran cross di Florenzi, gol di Olivier Giroud. Reinders, prova il Milan a spostare gli avversari. Palla messa in mezzo, troppo bassa, troppo bassa. Ancora Chris Pulisic, ancora Chris Pulisic. Chris Pulisic viene in mezzo, il tiro di Chris Pulisic. Il gol meraviglioso! Come on, va bene! Come on, va bene! Come on! Come on! Ancora il Monza, libero, libero, libero. Libero Colombo. Anzi Maldini, Bondò, il tiro. Go! Palla che torna indietro. Monza che si apre. 5 contro 3. 5 contro 3, libero Colombo. Libero Colombo. Gol di Colombo, bene. 4-2-3 il Monza. Ciao a tutti, ciao a tutti, ciao a tutti. Ciao a tutti. Ciao a tutti. Ciao a tutti!